Grido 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 Piangere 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 Lode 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 Pensare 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 Assetato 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 Guidare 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 Arrivo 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 Interruttore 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 Fare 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 grido grido piangere piangere lode lode pensare assetato assetato guidare guidare arrivo arrivo colla colla interruttore interruttore fare fare sandwich sandwich maiale maiale pollice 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 insieme amico bisogno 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 lungo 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere passaggio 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 coltello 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 sandwich sandwich maiale maiale pollice pollice insieme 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 amico amico bisogno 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 lungo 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 e coesioni a оде latte nipote gesso verdura verdura povero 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 arretrato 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 mostrare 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 camminare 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 amore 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 latte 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 nipote nipote gesso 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 verdura verdura corto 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 povero povero malatticato arretrato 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 mostrare arretrato mostrare Camminare. Camminare. Amore. Amore. Volere. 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 Pane. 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 Cavallo. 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 Berretto. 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 Autunno. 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 Nero. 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 Trova. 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 Forchetta. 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 toccare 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 disegnare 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 volere volere pane pane cavallo cavallo berretto berretto autunno autunno nero nero trova trova forchetta forchetta toccare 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 disegnare disegnare inviare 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 vecchio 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 vendere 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 prima prima invitare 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 caldo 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 turno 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 facile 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 dormire dormire inviare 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 vecchio vecchio vendere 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 lieto lieto prima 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 invitare invitare tal caldo cal Camp pronto calam piang baro красивo caldo Dormire? Solo. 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 Gamba. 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 Uccidere. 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 Su. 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 Aperto. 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 O rompere. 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 Il giro. Il giro Odiare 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 Lezione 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 Crescere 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 Solo Solo Gamba Gamba Uccidere Uccidere Su Su Aperto Aperto Orompere Orompere Il giro Il giro Il giro Odiare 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 Lezione Lezione Crescere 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 Stare Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Malato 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 Studia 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 Costoso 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 Madre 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 Fiore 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 maiale inizio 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 muta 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 freddo freddo stare in piedi stare in piedi malato malato studia studia costoso costoso madre madre fiore fiore maiale maiale inizio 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 naso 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 can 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 patata patata adesso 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 gomito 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 mano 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 simpatico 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 cucina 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 avere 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 naso naso gоло e-sport guri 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 adesso gomito mano simpatico cucina avere infermiera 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 aula nel acqua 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 sedersi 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 notare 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 taglio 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 jovene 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 sia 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 gatto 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 infermiera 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 aula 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 nel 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 il quale si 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 notare taglio giovane zia gatto pranzo pranzo pantaloni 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 viola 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 presto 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 acquistare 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 astuccio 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 cravatta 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 hanatera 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 molto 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 righello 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 pranzo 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 pantaloni pantaloni viola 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 presto presto acquistare acquistare para astuccio paziente astuccio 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 craft cravatta cravatta Hanedra Molto Righello Pavimento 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 Cucinare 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 Mossa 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 Bollire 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 Parlare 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 Triste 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 Basso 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 Mai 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 Triste Chi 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 insegnare insegnare serpente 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 pavimento cucinare mossa mossa bollire bollire parlare parlare triste triste basso basso mai mai insegnare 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 serpente serpente amaro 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 partire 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 figlia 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 aspro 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 verde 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 blu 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 grazie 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 leggi elefante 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 dipingere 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 Amaro Amaro Partire Partire Figlia Figlia Aspro Aspro Verde Verde Blu Blu Grazie Porta Porta Elefante Elefante Dipingere Dipingere Pulito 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 Marrone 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 Genitor Genitori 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 Godere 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 Impostato Impostato Grande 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 Piccolo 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 Visita Visita Raccontare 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 Ginocchio Raccontare GINOCCHIO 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 marrone genitori godere godere impostato grande piccolo piccolo visita visita raccontare raccontare ginocchio ginocchio scarpe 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 spalla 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 leone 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 fra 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 manzo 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 fil venire presente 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 Morire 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 Ventoso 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 Scarpe Scarpe Spalla Leone Leone Di Di Fra Fra Manso Manso Venire Venire Presente Presente Morire Morire Ventoso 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 Rana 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 Topo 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 Tritare Tretale Tretare Tritare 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 Male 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 bagnato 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 alto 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 risposta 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 orologio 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 con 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 volare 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 rana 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 topo topo tritare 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 male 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 bagnato bagnato alto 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 risposta risposta orologia orologio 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 con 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 volare volare sotto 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 nuvoloso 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 figlio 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 bere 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 abiti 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 pepe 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 fino a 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 dispessore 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 panna volo panna volo panna volo Sicuro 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 Sotto Sotto Nuvoloso Nuvoloso Figlio Figlio Bere Bere Abiti Abiti Pepe Pepe Fino a Fino a Dispessore Dispessore Pallavolo Pallavolo Sicuro Sicuro Collo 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 Chiamata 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 Giacca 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 Perdere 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 Animale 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 Pieno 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 Speranza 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 Insegnante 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 Sporco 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 Collo Chiamata Giacca Giacca Perdere Sedia Sedia Animale Pieno Pieno Speranza Speranza Insegnante Insegnante Sporco Sporco Gona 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 Bella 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 Mangia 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 di Cena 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 arrabbiato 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 marmellata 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 lavoro lavoro cappello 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 dito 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 bella mangiare mangiare fai cza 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 Lavoro Formica Formica Cappello Cappello Dito Dito Fermare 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 Forbici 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 Caramella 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 Viso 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 Cantare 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Spiacente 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 Spazzola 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 Destra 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 Abbastanza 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 Fermare Fermare Forbici Forbici Caramella Caramella Viso Viso Cantare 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 Prima colazione Prima colazione Spiacente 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 Spazzola Spazzola Destra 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 Abbastanza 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 Stivali Stivali Dito del piede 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 Difficile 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 Contento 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 dente tutti e due tutti e due piede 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 correre correre stivali stivali dito del piede dolce difficile difficile contento contento dopo dopo dente dente tutti e due tutti e due piede piede correre correre gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare calzini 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 chiedere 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 libro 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 scrivi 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 colore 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 ricco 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 dire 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 mucca bocca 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 all'uno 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 gomma per cancellare gomma per cancellare calzini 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 chiedere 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 libro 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 scrivi libro scrivi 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 colore colore ricco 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 Alunno Borsa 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 Soffio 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 Finire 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 Bicicletta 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 Calcio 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 Camicia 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 Tirare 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 Ascolta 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 Scusa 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 Vicino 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 Borsa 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 Soffio Soffio Finire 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 Bicicletta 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 Calcio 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 Camicia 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 Tirare Tirare Gr geldi Ascolta Tuttuna Alcala uction Abilzare Norra Magari RIPOSO TIGRE Tempo meteorologico Affamato Ottenere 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 Imparare Imparare Uovo Dado Modificare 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 Sognare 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 Riposo RIPOSO TIGRE TIGRE Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Affamato Affamato ottenere ottenere imparare imparare uovo uovo dado modificare modificare sognare sognare capire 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 aiuto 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 dietro a dietro a dietro a sensazione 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 prendere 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 dove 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 bene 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 orso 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 famiglia famiglia restare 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 capire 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 aiuto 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 a sensazione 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 dentista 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 poliziotto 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato pagare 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 quando zucchero zucchero posta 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 vivere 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 grigio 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 friggere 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 dentista dentista poliziotto poliziotto a buon mercato a buon mercato pagare pagare quando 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 zucchero zucchero pasta posta e posta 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 Friggere Volpe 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 Conoscere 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 Squillare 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 Indossare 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 Lento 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 Cibo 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 E Leggere il vino raccogliere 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 volpe conoscere conoscere squillare squillare indossare lento lento cibo cibo saltare leggere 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 taccuino taccuino raccogliere raccogliere indietro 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 cucciolo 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 ridere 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 piace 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 giù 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 vedere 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 debole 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 salato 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 braccio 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 occhio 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 Indietro Indietro Cucciolo Cucciolo Ridere Ridere Piace Piace Giù Giù Vedere Vedere Debole Debole Salato Salato Braccio Braccio Occhio Occhio Pesce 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 Corpo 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 Madro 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 Rosso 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 Orecchio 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 Invalidare Pesce Pesce Infornare Spingere Pesce Pesce Lavaggio Lavaggio Corpo Corpo Magro Rosso Rosso Forte Forte Orecchio Matita Matita Infornare Infornare Spingere Spingere Appena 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 Punto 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 Incontrare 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 Giallo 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 Sempre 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 Mettere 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Seguire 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 Pompiere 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 Stomaco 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 Appena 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 Punto Punto Incontro Incontrare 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 Giallo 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 Mettere Sempre Sempre Mettere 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 Il petto Il petto Il petto Seguire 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 Nanna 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 Uza Uzo. Brutto. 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 Giocare. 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 Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Veloce. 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 Nonna. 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 Delfino. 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 Coniglio. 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 Sentire. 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 Nonno. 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 Uso. Uso. Brutto. Brutto. Giocare. Giocare. Può essere. Può essere. Veloce. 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 Coniglio. Sentire. Sentire. Riso. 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 Piatto. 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 Zio. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Contare. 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 Asciutto. Asciutto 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 Aspettare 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 Assente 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 Ancora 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 Riso Riso Piatto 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 Dai un'occhiata Contare Contare Asciutto Asciutto Aspettare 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 Assente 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 preoccupazione danza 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 dare riempire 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 sopra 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 guarda guarda presto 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 capra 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 conservare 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 bellissimo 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 preoccupazione preoccupazione danza danza dare dare riempire riempire sopra sopra guarda guarda presto presto capra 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 conservare conservare bellissimo bellissimo attraverso attraverso medico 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 provare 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 scrivania scrivania fornitura scolastica fornitura scolastica padre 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 pollo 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 catturare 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 in giro in giro in giro arrendere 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 attraverso attraverso medico medico provare provare scrivania scrivania fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica padre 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 pollo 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 catturare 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 r catturare in giro In giro Rendere Rendere